30 anni, ma chi non è vol voir soil? No, no ma... Ne, a questo anspettiamo anche gli altri... Arichi venimo a continuo e seguiremo dopo... ... per i 10 anni, per i 10 anni... ... per i 10 anni, non per i 10 anni... ... per i 10 anni non per i 10 anni... ... merchantNebbio,era... ... cercare di lasciare ting ... ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.